Ti regalo tutta la storia, ti regalo quell'indirizzo da imparare a memoria, il 140 da strillare al tassista, tutti i semafori di Viale Monza sempre ostili e il profumo di quando arrivi, quel misto di asfalto, di fumi e di acqua buia che trovi solo lì, traffico di confine, fritti magrebini e il lurido corso di un naviglio, ti regalo il calcello aperto, i 30 passi in discesa, il manifesto del cretino di turno che sei tu, quattro chiacchiere in piedi con qualcuno, l'abbraccio di Pasquale e quei minuti al bar, a svegliarti con un caffè o a scaldarti l'anima con qualcosa di forte, poi nel giro di un'ora che non passa mai o che invece vola, ti regalo una porta di ferro, una botta al maniglione, il piano inclinato che ti porta dritto ai camerini e superati in un fiato i cessi e le paure, ti regalo tre gradini di legno, le luci che si accendono e la scena, da quel momento nessuno ti regala più nulla e tocca a te, o li fai ridere o muori. Lunga vita Zelig, buonasera!